giro di ricognizione ormai è terminato, i piloti stanno affrontando l'ultima curva. MotoGP dunque quasi tutto pronto per la partenza. Vi ricordo ancora le prime file con Rossi, Capirossi, Gibernau e Bayliss davanti a tutti, e poi Hayden, Biaggi, Melandri, Okawa, quindi Cecca, McWilliams, Nakano e McCoy, e poi Hopkins, Roberts, Jacques e Barros, quindi Tamada, Edwards, Aga, Aoki, Pitt, Chionari, De Gea e Burns. Attenzione alla prima e alla seconda fila con i fenomeni del motomondiale tutti schierati. Ecco qua Valentino Rossi che va a raggiungere la sua pole position, un Rossi che è stato dominatore a livelli imbarazzanti nel corso di questi giorni, come abbiamo già sottolineato con Loris Reggiani, che ci ha parlato del passo che aveva Rossi nelle prove. Circuito quello di Phillip Island che gira in senso antiorario con un consumo anomalo delle gomme, forse poca abitudine. Tutto è pronto per la partenza, vediamo. Dunque partono benissimo, direi, Capirossi e Bayliss e anche Valentino Rossi, che però adesso invece si trova in scia ad una Ducati, le due Ducati davanti a tutti. C'è Biaggi che ha recuperato e va a guadagnare la prima posizione, quarto è Gibernau, quinto Valentino Rossi. Attenzione Biaggi, largo, Melandri che si fa spazio, adesso è davanti a Valentino Rossi alla seconda curva. Marco Melandri sta recuperando all'esterno di Biaggi e ci sembra in quarta posizione davanti a tutti. Troy Bayliss e poi Gibernau e poi Capirossi e poi Melandri e poi Biaggi, quindi le due Honda di Hayden e di Valentino Rossi più intruppate. Poi c'è anche Okawa, terzo Melandri, gran partenza della Ducati, adesso terzo Marco Melandri, vediamo, terzo dietro a Gibernau, Bayliss, Gibernau, Melandri, Capirossi, Biaggi, Hayden e poi Valentino Rossi e poi via via tutti gli altri. Che gran partenza per Melandri dalla settima posizione e Troy Bayliss che ha bruciato il semaforo insieme a Loris Capirossi. Era partito bene Biaggi, adesso Biaggi si è rimesso davanti a Valentino Rossi, si è inserito tra i due piloti Honda, tra Hayden e Valentino Rossi. Vediamoli qua allo scollinamento. Allora Bayliss, Gibernau, Melandri, Loris Capirossi, Rossi all'attacco all'interno, gomito a gomito con Max Biaggi che deve fargli strada. C'è l'attacco di Gibernau su Troy Bayliss alla fine del primo giro. Ma Bayliss ed è australiano, questa pista la conosce bene. Esterno, si è infilato, è entrato in uno spazio. Bayliss aveva allargato per chiudere poi la traiettoria in uscita. Gibernau si è infilato senza aspettare niente. Bayliss si è ritrovato all'interno, ha dovuto rialzare la moto e chiudere il gas. Rossi intanto su Hayden, è passato Rossi, mentre in prima posizione, come ci diceva Reggiani, si è portato Gibernau. Bayliss alla sua ruota e Melandri, ma Melandri che partenza che ha fatto, pensate che partenza, è lì terzo davanti a Capirossi, a Rossi, ad Hayden, a Biaggi, a Okawa e poi Alexander Barros. E Gibernau prova a prendere margine per cavarsi quel sassolino dalla scarpa che gli è stato levato da Rossi qualche tempo fa. Bayliss largo, lascia uno spazio a Melandri che lo infila e Melandri si mette in seconda posizione all'inseguimento di Gibernau. Valentino Rossi intanto ancora alle spalle di Nicky Hayden, qualche difficoltà in più per Rossi. Melandri all'interno di Gibernau, l'ha sverniciato e si è messo in prima posizione. Marco Melandri in prima posizione, ha sverniciato Sete Gibernau. Attenzione adesso perché qui ci sono dietro vecchi volponi, mamma mia, che giri, che primi giri che sta facendosi Melandri, in testa davanti a tutti, davanti a Gibernau la moto Skoda e poi dietro Bayliss e poi Capirossi e poi Hayden e poi Valentino Rossi. Così vanno a chiudere il primo giro, il secondo scusate, di questa corsa incredibile. Li rivediamo appaiati Bayliss e Gibernau, Bayliss dentro su Gibernau che infila di nuovo Gibernau. Il giro veloce intanto è quello di prima di Marco Melandri, 1.34.206 e poi Hayden che migliora 1.34.092. Hayden davanti a Valentino Rossi e adesso c'è Rossi davanti ad Hayden. Là dietro c'è la bagarre tra i due piloti della Honda che stanno facendo invece un piccolo buco. Attenzione, qui si allargano Hayden e Rossi, ma mi sa che le cose restano così come sono. Melandri deve guidare con velocità ma anche con delicatezza e non sentire la pressione di Hayden. Ha passato ancora Valentino. bagarre tra Hayden e Rossi, ancora bagarre tra Hayden e Rossi che se ne fanno di tutti i colori. Qui siamo proprio sulla telecamera di Valentino Rossi che in gara quest'anno
in sesta posizione c'è già stato, salvo poi sparare delle rimonte nel momento in cui lo ha deciso. Adesso qua Aiden prova addirittura a portarsi all'esterno di Loris Capirossi, mentre Melandri continua a guidare la gara, una gara che non è facile perché qui è ancora veramente gruppone, con Rossi alle prese. Aiden ha passato anche Capirossi e Aiden che si è portato davanti a Loris Capirossi e si è portato in quarta posizione. Bravissimo Aiden, sta correndo veramente alla grandissima. Qui ovviamente Valentino Rossi francobollato alla ruota di Capirossi, chissà, adesso vediamo, si sposta, esce dalla scia. Sapete che la Ducati però in rettilineo è capace di sviluppare velocità incredibili, ci può provare in staccata. Valentino Rossi probabilmente ci ha provato, vediamo se gli è riuscita. Passa Aiden, passa Rossi, è passato Rossi, mentre il giro più veloce è quello di Biaggi, 1:33.668, che è già un ottimo ritmo per la gara. Quindi Rossi si porta davanti a Capirossi, Melandri, Bayliss, Gibernau, Aiden, Rossi e Capirossi. Facciamo un attimo, qui c'è ancora Bagara alla caduta di Bayliss, che ha toccato anche Marco Melandri, brutta caduta per Bayliss, brutta, soccorsi subito, mannaggia, bruttissima caduta di Bayliss, è andato giù secco, brutta caduta di Troy Bayliss. Ha toccato anche Melandri che adesso è scivolato in terza posizione ed è davanti a Valentino Rossi, è dura tenere lì, ma brutta caduta di Bayliss. Aiden primo davanti a Gibernau, sono preoccupato per Troy Bayliss. Aiden davanti a Gibernau, Melandri ancora in bagarre per un istante con Gibernau. Rossi gira largo, la scodata di Aiden con Melandri che prova a buttarsi all'interno di Gibernau. Vorrei sapere cosa succede a Bayliss, ovviamente dalle immagini. Che botta brutta, mannaggia. È vero, picchiato pesante, poi ha rotolato male, brutta. Vediamo cosa è successo. Melandri ha allargato e Bayliss si è ritrovato forse col posteriore. Sì, si è ritrovato, ha dovuto spostarsi di colpo Bayliss per evitare che l'allargamento di Melandri lo toccasse. È tornato in testa, è tornato in testa Marco. Melandri in testa davanti a tutti, davanti ad Aiden e a Valentino Rossi. Si sono stravolte le posizioni qua davanti, con Rossi che va a girare largo, l'attacco di Aiden su Melandri e Melandri adesso in seconda posizione. Soccorsi dall'elicottero per Troy Bayliss, Aiden e Melandri. Incredibili veramente come stanno dando battaglia questi due, con Rossi che adesso dà autorità. C'è un sacco di ghiaia lì ancora in pista. Tanta ghiaia lì in pista. Aiden, Rossi, Melandri e poi Loris Capirossi davanti a Gibernau, Biaggi, Barros, Ceca, Nakano. Probabilmente rotolava svenuto, ha dato la prima testata e poi ha rotolato svenuto. Facciamo un piccolo stop and go. Sempre uguale con Aiden francobollato alla sua ruota, c'è Valentino Rossi e poi più dietro Marco Melandri che ha fatto una gara veramente da imperatore nei primi giri. Rossi adesso davanti ad Aiden, è andato davanti Valentino Rossi su Aiden e su Marco Melandri e poi subito dietro Loris Capirossi, quindi Gibernau e Biaggi. Abbiamo novità sulla scelta delle gomme da parte di Paolo Beltramo dai box. Tutti i piloti gomme medie sull'anteriore, mentre per Valentino Rossi e anche per Melandri. Di cattiveria Melandri di nuovo davanti ad Aiden sul rettilineo, si è buttato fuori scia, ha forzato una staccata e si è messo davanti a Nicky Aiden e alle spalle di Valentino Rossi. Continua Paolo. Soffice per Melandri e Valentino al posteriore. Si muove Bayliss, Paolo. Bene. Muove il braccio Bayliss e alza il dito. Quindi un bel sospiro di sollievo per noi, perché inizialmente c'era sembrata veramente brutta. Ok, scusami Paolo. Tutti gli altri medi anche al posteriore, soltanto Rossi e Melandri hanno una soffice, ce l'aveva anche Bayliss ma purtroppo è fuori gara. Adesso mi dovrebbero spiegare perché su quel punto dove è caduto Bayliss non ci sia qualcuno che spazza via quella ghiaia. I piloti sono ancora compatti, quindi ci sarà mezzo giro, quindi un minuto buono di tempo per andare lì con una ramazza, spazzare via. Intanto Melandri e Aiden stanno dando di santa ragione. Melandri sta guidando con Aiden come stavano facendo l'anno scorso Melandri stesso e Igneto, con ruota nella carena ad ogni santissima curva che il circuito presenta. Continuano veramente ad attaccarsi e contrattaccarsi, mentre Valentino Rossi sta prendendo un po' di margine, 1:33.4 al passaggio precedente, 4 decimi di vantaggio su Aiden e su Melandri, che probabilmente un po' tra loro si sono disturbati. Adesso lo vedete, lo potete constatare anche ad occhio nudo che il vantaggio di Rossi è aumentato. Vediamo qui questo rettilineo e la prossima staccata che cosa comporterà.
intanto Valentino Rossi ha toccato qualcosa lì vicino alla leva della frizione, dove probabilmente c'è il selettore delle mappature. Ho l'impressione che però credo che abbia regolato il freno anteriore, la leva del freno anteriore. Lì c'è un rinvio con una specie di manopola. Hayden ancora all'interno su Marco Melandri, c'è una specie di manopola che regola la distanza della leva del freno posteriore, del freno anteriore. Valentino Rossi, Nicky Hayden, Marco Melandri, Loris Capirossi, Sete Gibernau. Ma Hayden, Melandri ha fatto battaglia, adesso stanno andando a Ia, che brutto sto punto qua. Dentro Melandri su Capirossi e davanti Melandri su Hayden, e davanti Melandri su Hayden. Abbiamo notizie su Bayliss, su Marco. Aspetta, abbiamo notizie su Bayliss, porta. Sì, gli uomini Ducati che erano in collegamento via radio con la pista mi hanno detto che Troy si è anche rialzato dalla barella, ha camminato, respira normalmente. Grazie Alberto, Alberto. Però c'è anche qualche gocciolina d'acqua che arriva dalle nuvole sparse. Questa è una brutta notizia. No, ma dovremmo cavarcela, perché c'è un ampio squarcio d'azzurro. Tu tieni d'occhio che fino adesso con le previsioni non hai sbagliato. Intanto bellissima notizia ci hai dato, intanto Hayden si è riportato davanti a Marco Melandri. I due leoni sono loro. Certo, Valentino Rossi ha avuto l'astuzia di sbrigarsela da solo, di toglierseli dalle ruote, di mettersi davanti e probabilmente forzerà, ma quello che ha fatto Melandri ed Hayden nella prima fase di corsa, che stanno continuando a fare, adesso si mette in bagara anche Gibernau, guardate di nuovo gomito a gomito Melandri e Hayden, e qua vediamo se ne approfitta Gibernau. Melandri davanti ad Hayden un'altra volta, e intanto attenzione a Biaggi, perché è rimasto solo Ukawa. Dov'è Biaggi? Ci siamo concentrati qua davanti, è in ultima posizione. Problemi dunque per Biaggi. Peccato per Biaggi, mannaggia. Tanto Valentino Rossi ha un vantaggio di 1 secondo e 3 a questo punto, aveva 1 secondo e 3 su Hayden, potrebbe essere aumentato a qualcosa in più. E ancora Ghiaia a tonnellate in questa curva, un vero fastidio, primo perché è pericoloso, secondo perché lì è un punto buono anche per cominciare a dare battaglia, ma dovrebbero veramente levarla, approfittare. Sì, è anche difficile andarli a togliere. Adesso forse i piloti si stanno sgranando, ma prima è successo molto presto nella gara, erano ancora molto compatti, c'era tutto il tempo per farlo. Quindi Rossi davanti a tutti, il dottore, anzi a questo punto è il primario però, direi di sì. Basta con questo dottore, uno è ministro della sanità. Qui però andiamo a coinvolgere, è vero, un altro settore, forse dottore nel senso che è un laureato in corse, un dottore in corse, ma proprio allo stetoscopio. Va bene, primario Valentino Rossi in prima posizione, seguito da Hayden. Melandri, attenzione, adesso attaccato da Gibernau. Sarebbe bello che Melandri non lasciasse andare via Nicky Hayden. Vediamo come gira Rossi. 1.33.040 al passaggio precedente, 1.32.507. Comincia a farsi proibitivo il ritmo. Guardate ancora Bagar qua, Melandri, e di nuovo tutti e due riesce a mettersi dietro Hayden, a tenerlo dietro, a tenere dietro anche Sete Gibernau. Però è Bagar con Hayden che prova prima all'esterno e poi all'interno e si rimette davanti a Melandri, che si va a riprendere lo spazio. Sembra che sia l'ultimo giro. Ma che combattenti sono, cosa stanno facendo? Melandri favoloso, di nuovo davanti a Hayden. Come fanno a tenere così fino alla fine, con Gibernau lì dietro che aspetta probabilmente il momento in cui questi due lasceranno varco? Due veri guerrieri. È lungo Hayden, e ha provato a staccare all'esterno di Melandri in un tornantino molto lento da seconda, e ha perso strada. Ma dietro questo gruppetto qui c'è un'altra Yamaha, quella di Cedra. Di chi? Cecca. Hai detto di Cedra? Ho detto Cedra? Sì. Beh, va forte quello lì. È settimo Cecca in questo momento, Cecca non Cedra. Hai avuto un piccolo lapsus. Ho sbagliato, sì. Fa niente. Valentino Rossi che va forte quello. Sì. Valentino Rossi davanti, e basta per piacere, davanti a Marco Melandri, e poi Sete Gibernau con Hayden che ha perso posizione. C'è Ukawa che prende una grande imbarcata e non è il solo, davanti a Capirossi, anche Melandri l'ha presa. E poi Cecca settimo, ottavo Jacques, nono Nakano, decimo Barros, undicesimo Roberts, 1.32.1 ancora Valentino Rossi, 1.32.8 Marco Melandri che transita davanti a Gibernau, 1.32.8 anche per Gibernau. Ukawa quarto, quinto Capirossi, sesto Hayden, settimo Cedra allora, ottavo Jacques, nono Nakano, decimo Barros, undicesimo Roberts. Adesso Gibernau, Melandri, è il vero duello.
che Melandri che abbiamo visto fino a questo momento. Siamo sempre in attesa di notizie evidentemente su Bayliss, non appena Porta e Beltramo saranno in grado di darcene, per ora di buone ce ne hanno date. Per chi si collegasse adesso, grandissima bagarre all'inizio con Melandri che è arrivato anche ad essere primo, Valentino Rossi più indietro, un Melandri in guerra continua con Bayliss. Ad un certo punto sull'esterno di una curva Bayliss ha perso il controllo della sua moto, poi bisognerà anche capire meglio come è stata la dinamica, perché lui era all'esterno di Melandri con mezza moto di ritardo. Melandri ha allargato per impostare la curva a destra, quindi ha allargato sulla sinistra. Bayliss si è trovato in una posizione di dover frenare di più di quello che voleva per mettersi dietro alla moto di Melandri e non venire spinto fuori. Melandri incolpevole perché naturalmente non poteva sapere che Bayliss era lì, ha pinzato di più del solito e quindi la moto gli si è alzata subito un attimo dietro e poi gli ha scodato fuori sulla ghiaia la ruota posteriore. A quel punto lì non ha più potuto fare niente, non è riuscito a rimetterla dritta, è caduta, ha sbattuto la testa violentemente per terra. Poi abbiamo visto tutti, rotolava come uno straccio svenuto. Ha fatto veramente impressione, ci siamo molto preoccupati, poi lo abbiamo visto sulla barella già muovere una mano e poi ci è stato detto da Alberto Porto, Capirossi su Gibernau. Attenzione, abbiamo Rossi, Melandri e Capirossi davanti a tutti. Rossi, Melandri e Capirossi. Melandri stavolta è andato a prendere il posto degli italiani che normalmente era occupato, se vogliamo, da Biaggi. Intanto c'è un ritiro, ce ne parla Paolo Beltramo dai box. Sì, si è fermato Alexandre Barros proprio in questo momento. Peccato, ci dispiace per Barros che in questo momento era in 10ª posizione alle spalle di sarebbe bello sapere cosa è successo a Biaggi. Forse allora un dritto o un lungo. Biaggi è lanciato all'inseguimento degli altri ma continua ad essere staccato in 22ª posizione, a tanto distacco, si sta recuperando, e a 15 secondi però da Burns. Una gara sembra quasi inutile adesso a questo punto, quella di Max Biaggi, con troppo tempo da recuperare per essere protagonista di una rimonta di qualsiasi genere, almeno per un bel po' di giri. La causa del ritiro di Barros la conosciamo, Paolo? Sì, si è rotto il cambio, prima ha cominciato a non entrare prima e seconda e poi anche la quinta. Capirossi all'attacco di Melandri, gli si porta davanti, la Yamaha soffre un po', probabilmente anche il gas della Ducati. Intanto largo Capirossi, però qua era avanti, non era avanti quanto bastava. Melandri è riuscito a riproteggersi e riportarsi in seconda posizione. Adesso Melandri sa che Capirossi sul rettilineo, a meno di non uscire fortissimo dall'ultima curva, che ne ha qualcosa in più. Time penalty 46. Valentino Rossi, perché? Cosa ha fatto? Time penalty, 10 secondi di penalità per Valentino Rossi. Probabilmente allora ha superato sotto bandiera gialla, probabilmente, perché era la nuova regola, 10 secondi di penalizzazione venivano dati con la nuova norma. Sì, è vero, questo è quello che in quel caso. E allora dovremo cercare di capire, anche con l'aiuto a questo punto di 1 minuto di penalità. Un minuto allora, adesso? No, questa forse la grafica è sbagliata perché il cartello parlava chiaro. Intanto Capirossi di nuovo. Capirossi di nuovo su Melandri, che però non gli molla la ruota neanche a pagamento, si ributta dentro ancora. Ma che spettacolo stanno facendo! Melandri protagonista veramente di uno spettacolo incredibile. Allora, il guardiano della seconda posizione, Melandri sembra non voler far passare proprio nessuno. Paolo Beltramo, sai il motivo per cui è stato penalizzato Rossi? Mi hanno detto qui al suo box che avrebbe passato Melandri con la bandiera gialla. In questo caso, dopo la storia di Donington, sarebbe recidivo, per cui forse è per quello che sono stati così severi. 10 secondi allora, va bene, perché la nostra grafica così severi no, perché 10 secondi è proprio la regola. Occhio. No, Capirossi aveva già passato Melandri in rettilineo come prima, salvo poi fare la curva con la traiettoria giusta, e Gibernau ha provato anche ad avvicinarsi. Sì, ha superato sotto bandiera gialla, avevamo visto avevamo immaginato giusto. Dunque 10 secondi di penalità, adesso a questo punto verranno segnalati a Rossi, il quale andrà ad incrementare il suo vantaggio di 10 secondi e 1 millesimo per fare in modo che la sua penalità non gli porti via comunque la vittoria, appunto. Poi è capace di darne 12 o 13, magari 15 al secondo. Così imparano a dargli la penalità. Si è passato sotto bandiera gialla, probabilmente era anche un momento di bagarre talmente confuso. Ancora Melandri su Capirossi. Melandri su Capirossi un'altra volta, e Capirossi su Melandri ancora. Melandri si è svegliato, cosa ha bevuto stamattina? Tu secondo me mangiato del leone, non lo so.
ecco, dello scuolo qua. Ancora quel punto qui gli piace da matti, adesso Capirossi l'avrà capita il prossimo se non mi sbaglio il punto dell'anno scorso ha superato Fossi quindi poi ha un buon ricordo. Poi c'è stato un altro rischio un po' più avanti. Melandri, dunque a questo punto Melandri è a 3 secondi e mezzo da Valentino Rossi, mancano 15 giri alla conclusione, Rossi a 10 secondi di penalità. Io non voglio raccontare le favole, però Melandri o Capirossi o Gibernau, se riescono a contenere cioè devono contenere il distacco da Valentino Rossi. Chi arriva primo di questi potrebbe vincere la gara. Occhio, infatti se la giocano qua come fossero attenzioni. Intanto anche Gibernau si mette davanti a Melandri che prova a tenergli l'esterno, adesso Capirossi, Gibernau e Melandri. Speriamo che Melandri non soffra la fatica. Secondo me si è divertito ed è galvanizzato abbastanza per tenere ancora botta a questi due che comunque sono stati insieme a Rossi gli animatori della stagione. Rivediamoli qua sulla staccata, va più cauto Melandri all'esterno a cercare il punto dove non c'è ghiaia, largo Capirossi, no, era semplicemente veloce Capirossi, Gibernau e Melandri. Abbiamo detto Valentino Rossi penalizzato di 10 secondi per aver superato Melandri sotto bandiera gialla. 14 giri alla conclusione. Melandri sberniccia Gibernau, gli fa volar via gli adesivi dalla carena e si mette di nuovo in terza posizione all'inseguimento. Attenzione, largo, ha lasciato uno spazio grande quanto un portone, poi però c'è la sua curvina qua, gliel'hanno disegnata apposta. Aldo Drudi ha detto curva per Melandri, Drudi performance e avanti di nuovo Melandri in seconda posizione, addirittura riesce a farsi perdonare l'errore impostando quella curva lì in modo unico. Valentino Rossi a questo punto è informato ovviamente del penalty di 10 secondi. Qua rivediamo Hayden, Rossi che passa Melandri, bandiere gialle dall'inquadratura, francamente non si vede, eccola lì la bandiera gialla. Ma se è solo in quel punto lì la bandiera gialla è praticamente invisibile per i piloti, perché ce l'hanno tutta a destra, cioè poi bisogna vedere la prospettiva da lì, ma da come si vede in queste immagini probabilmente ce n'era un'altra al di qua della telecamera, voglio sperare di sì, accanto alla telecamera, delle altre, perché altrimenti se no è veramente brutta. È come nascondersi dietro, è come la polizia che si nasconde dietro un ponte col radar per poi fare la multa a quelli che non la vedono. Paolo Beltramo a Donington aveva avuto il compito ingrato di dire a Valentino Rossi che era successo quello che era successo. Però Hayden Hayden ha passato Gibernau. Sì, Hayden ha passato Gibernau e adesso si ributta l'inseguimento di Melandri e probabilmente a dar vita a un altro duello come quello dei primi giri. Secondo me Beltramo stavolta lo informeranno prima perché è un provvedimento ufficiale, qui non c'è da aspettare il verdetto, il reclamo, l'appello, Paolo? Me lo auguro. Tra l'altro l'ultimo giro Rossi non ha guadagnato niente su Capirossi, hanno girato tutti e due in 1.33.5, il distacco è di 4 secondi. 32.5? Sì, scusa, 32.5, il distacco è di 4 secondi, quasi 4 secondi. Ah, è caduto Melandri! Porca boia! Mannaggia, è caduto Melandri, che peccato, mannaggia. Che gara stava facendo? Anche fatto male una mano. No, secondo me no, ma che gara che ha fatto fino a qui Melandri caduto. Vabbè ragazzi, abbiamo avuto un antipasto di Melandri che ci basta per arrivare fino alla prossima stagione, fino al prossimo Gran Premio, perché è stato veramente formidabile fino a questa uscita. Peccato, ci spiace davvero tanto per Melandri che esce effettivamente tenendosi un po' un polso. Rivediamo. Dietro troppo, esagerato troppo con la derapata, quello è un curvone dove si derapa, dove anche lui derapava molto anche con la Yamaha, però ha esagerato un po' troppo, si è trovato con la ruota dietro troppo fuori dalla linea, ha dovuto alleggerire il gas, ha ripreso grip di colpo e non ha potuto fare più niente, peccato. Intanto Capirossi sta allungando su Hayden, Valentino Rossi in testa, davanti a Capirossi staccato di quasi 4 secondi, poi poi Gibernau adesso, poi Hayden e poi Ukawa e poi Carlos Ceca a chiudere questo gruppo di inseguitori, mentre abbiamo Alberto Porta. Sei in grado di informarci su Bayliss? Allora, le informazioni ce le dà il dottor Lello Rubini della clinica mobile. Troy Bayliss ha avuto questo incidente molto spettacolare e anche preoccupante, in realtà l'ha portato l'ambulanza qui al centro medico, abbiamo visto che ha sì un trauma cranico commotivo, però risponde relativamente, ha una perdita di memoria, ma i 4 altri sono in ordine, quindi verrà fatto per un eccesso di cura e di cautela un esame TAC che si verrà effettuato a Melbourne in giornata. Grazie. Perfetto, grazie.
Paolo Beltramo, sono stati esposti i cartelli a Rossi, che tra l'altro adesso ha girato in 1:31.843. Gli hanno messo il cartello scritto così, meno 10, poi c'è una freccia con 4 secondi e Capirossi. Credo che così tentino di farli spiegare, però è anche vero che mancano 10 giri alla fine, credo, a questo punto. Quindi, non so, lui potrebbe confondere, non lo so, però vedere il ritmo che ha preso probabilmente potrebbe confonderlo, mancano 10 giri. Però adesso guarda, in un giro ha mollato tanto, dunque ha dato meno di 6 decimi a Capirossi. Meno 10 P7 vuol dire meno 10 sei settimo. Questo è un cartello chiaro. Questo è più chiaro. Questo è un cartello molto chiaro per Valentino Rossi, che a questo punto deve fare 11 giri proprio a fuoco per riuscire a recuperare terreno. Dietro non lo mollano. Hayden intanto attacca nella curva Melandri, attacca e passa 7 Gibernau e si porta in terza posizione. Rossi e Capirossi là davanti. Purtroppo Rossi sta facendo dei tempi virtuali, perché la sua posizione adesso è la settima dietro a Carlos Checa. Valentino Rossi 1:31.723. Intanto guardate anche Ukawa si butta nella bagarre onda tra Gibernau e Hayden, e Carlos Checa intanto li ha rimontati e si è portato lì nel gruppetto a tenere alto l'onore che aveva tenuto altissimo Marco Melandri nei primi giri. Premio combattività di sicuro a Melandri, che si è esteso. Il problema di steso. Marco è che non ha voluto lasciare andare via Capirossi che ha decisamente un altro passo rispetto a questi qui, Hayden, Ukawa, anche questa volta 32-3 Capirossi contro i 33-1 del gruppetto che lo segue a questo punto, quindi ci sono 3 secondi, 2 secondi 8 fra Capirossi e Hayden. Ha un altro passo, Marco non l'ha voluto lasciare andare e purtroppo è finito la sua gara così. Fra l'altro adesso Rossi ha 8 secondi di vantaggio sul terzo Nicky Hayden, quindi fra un paio di giri di questo ritmo, un giro, ancora un paio di giri, si potrebbe e sarebbe già in seconda posizione dietro a Capirossi. Guarda, a chi imputa comunque timidezza e timore reverenziale a Melandri, no, magari fuori, questa è una risposta moto, vabbè, no, ma adesso senza polemiche, veramente questa è una bella risposta sulla pista, cioè anche il fatto che abbia voluto tenere il passo di Capirossi vuol dire che si sentiva aggressivo quanto basta. Insomma, l'errore ci sta, è il primo anno di Melandri, questa gara qua veramente i primi giri che ha fatto riconciliano anche con le delusioni che qualche volta ci ha dato, quindi certo è un peccato, ma ci può stare. Ha veramente fatto metà gara spettacolare. Un altro giro veloce per Valentino Rossi, 1:31.400, porta 6 secondi addirittura, il suo vantaggio su Capirossi, e adesso 8 decimi più veloce di Capirossi, che nonostante tutto gira comunque sempre molto forte, 32,2. 9 secondi e 7 di vantaggio su Nicky Hayden. Questo significa che fra pochissimo Valentino Rossi è già secondo. Stop and go per noi. Invariato, con Rossi dunque in testa, ma virtualmente, perché ha 10 secondi di penalizzazione, quindi in questo momento è virtualmente secondo. Abbiamo Paolo Beltramo però con Carlo Perna. Sì, lui sta cercando di convincere, insomma, di dire qui al box Ducati di dire a Capirossi che la posizione sua è la prima e che Valentino è stato penalizzato di 10 secondi. Non è facile comunicare questo tipo di cose, vero? Comunque c'è in ballo la vittoria per il tuo pilota. Certo, è difficilissimo, perché evidentemente Loris è difficile che capisca questo. Noi abbiamo messo vale meno 10, probabilmente ha capito, però gli mettiamo +1 col vantaggio dei secondi su Valentino. Speriamo lo capisca, è l'unico modo per farglielo capire. Infatti a Valentino hanno detto invece P7 meno 10. Ed è quello che stiamo facendo. Ora adesso gli hai suggerito come fare. Esattamente, bravo. Grazie. Adesso gli hai anche dato una bella dritta su come fargli arrivare l'informazione, perché ci sta assolutamente. Perna aveva già detto, gli metteremo fuori +1, quindi con il vantaggio. Ah, ok, lo capisce da solo, giusto. 31,7 per Valentino Rossi, ha rallentato 3 decimi il suo ritmo, 32,4 però Capirossi, 6 secondi e 7 adesso fra i due. Beh, certo, 11 secondi e 4 e quindi Valentino Rossi è assolutamente, saldamente in seconda posizione. Capirossi quindi a questo punto, anche se Valentino Rossi sta marciando davanti a tutti, poi Rossi, Hayden, Gibernau, Ukawa, Checa, Nakano, Jacques ottavo
e Biaggi invece che sta cercando di rimontare, ci è riuscito perché adesso è già in 18ª posizione, sta anche andando forte. Adesso è 1 minuto e 09 da Rossi per quello che conta, ma vi ricordo che era 22esimo, straultimo, a 20 secondi dall'ultimo, ne ha recuperate di posizioni. Gibernau e Okawa in bagarre con Cecca a fare un po' da spettatore lì da dietro, mentre Aide prova ad allungare un Okawa che si mette in luce alla penultima gara quando il suo destino, il suo futuro sembra già segnato. Una gara abbiamo seguito che fino a qui ci ha dato delle emozioni incredibili, tra la bandiera gialla che ha penalizzato Rossi, la prima parte di gara di Marco Melandri, leggendaria, la caduta bruttissima e preoccupante di Troy Bayliss, che è fuori scena per chi si collegasse adesso, perché è caduto per l'appunto pestando duro a terra, ma alla fine fortunatamente sembra che se la stia cavando semplicemente con un trauma commotivo, è in clinica mobile, sta bene, verrà portato per accertamenti a Melbourne per un attacco, ma siccome anche in Italia Troy Bayliss comunque ha tanti tifosi, è giusto che possano stare tranquilli. E un Capirossi che si è districato meravigliosamente nella bagarre e che in questo momento è in testa, anche se Valentino Rossi sta facendo l'impossibile per recuperare. A questo punto la situazione è questa: Rossi è fisicamente primo, ma siccome ha superato sotto bandiera gialla si trova secondo perché ha una penalizzazione di 10 secondi, il che lo mette immediatamente alle spalle, nel timing, alle spalle di Loris Capirossi. Che vantaggio ha? Che possibilità ha Valentino Rossi di girare talmente forte fino a portare il suo vantaggio su Loris Capirossi oltre i 10 secondi per poter avere una vittoria certa? Quindi è là davanti che forza come un disperato, adesso ha girato un secondo meglio di Capirossi. Okawa intanto si è risvegliato un po' dal suo torpore e ha passato in staccata dove c'è ancora la ghiaia, dove era caduto Bayliss, ha passato Nicky Hayden, che avete visto sbandare di gas, di potenza in questa curva da terza marcia sulla sinistra, questa curva un po' sopraelevata che mette i piloti in condizioni di poter piegare molto di più. Valentino Rossi ha guadagnato 9 decimi su Capirossi anche l'ultimo passaggio e porta il suo distacco, il suo vantaggio a 7 secondi e 5. Sappiamo che gliene mancano ancora 2,5 per ritornare in testa alla gara. Biaggi invece è in 18ª posizione, a questo punto però è staccato di 5 secondi da Aoki, colmabili in 6 giri probabilmente se continua a girare forte. Rossi ancora 1:31,5, gran tempo per lui. Vediamo Capirossi, fa la stessa cosa, a 1:32,8, aumenta il vantaggio di Rossi, 8,827. Ci auguriamo che Capirossi abbia capito la segnalazione dai box, perché a quel punto allora la lotta è più autentica, nel momento in cui tutte e due sono consapevoli di quello che sta succedendo. È curioso in effetti che nel momento in cui è stata varata la nuova norma ci ritroviamo oggi, non che sia stata una mancanza di qualcuno, però a dover inventare il time board, la scritta sul time board per far capire cosa sta succedendo. Sì, ci sono due cose bugiarde. Una è il fatto che Capirossi probabilmente potrebbe non sapere di essere in testa e magari sta cercando di salvaguardare una seconda posizione ormai certa, perché ha 5 secondi di vantaggio su Gibernau e quindi magari sta tirando un po' i remi in barca. Probabilmente potrebbe, chi lo sa, potrebbe girare più forte, quasi come Valentino Rossi e quindi limitare il rientro proprio di Valentino. Un'altra cosa bugiarda è che Valentino nel virtuale sorpasso su Capirossi non deve neanche fare la fatica di superarlo, certo, perché non c'è quell'ostacolo, e in effetti uno stop and go magari senza tenere fermo il pilota quei 10 secondi ai box, facendogli solo percorrere la corsia box a velocità regolamentare, quindi mi sembra 131,6 all'ora. Rossi, vediamo Capirossi come passa. 32,7, 9,962. Rossi è a un soffio dalla prima posizione. Paolo Beltramo. A mio modo di vedere le cose va comunque anche a merito di Rossi averlo capito, aver avuto la freddezza e l'intelligenza di capirlo, ammesso che non l'abbia capito Capirossi. Sì, certo, queste sono cose che non possiamo sapere, magari anche Capirossi ha capito e non ce la fa andare più forte di anche di fronte a un cartello criptico probabilmente, che poi dal box Ducati hanno cercato di fare in modo più chiaro possibile. Nel dubbio tieni aperto, insomma, ecco, probabilmente, no Paolo? Io non lo so, io sinceramente credo che comunque poi è vero che si possono gestire delle situazioni, però anche Loris, vedendo poi che Valentino tira continuamente così e a sua volta non gestisce il vantaggio, forse ce l'è posto qualche domanda. Io immagino che l'abbia capito, però. Un Rossi che ha peccato probabilmente di distrazione, ingenuità quando è stato segnalato
quando è stata segnalata la bandiera gialla, anche se dalle immagini la bandiera gialla era in una posizione francamente invisibile. Noi ci auguriamo che ce ne fosse un'altra più visibile, ma questo lo scopriremo. Aia, dritto di Carlos Ceca. Dritto di Carlos Ceca. Ha fatto una bella gara Ceca, perché con la sua Yamaha in tutti i casi era sempre stato lì vicino al gruppo degli inseguitori. Adesso sta cercando, guardate come l'erba bagnata non gli faccia praticamente prendere velocità. Rossi. Adesso Rossi è in testa, 10 secondi e 3 di vantaggio, quindi vuol dire che ha 392 millesimi di vantaggio su Capirossi. Ha girato anche questa volta sotto l'1,32, il suo ritmo è davvero imbestialito. Sarà interessantissimo sentire Rossi e Capirossi come hanno vissuto questa gara, interessantissimo. Dopo ai box al traguardo sentire, o a fuorigiri con Nico Cereghini al termine non della nostra diretta, giusto? Ma al termine della nostra replica sarà interessantissimo anche approfondire questo aspetto. Eccolo qua Loris Capirossi, che è stato virtualmente in testa per un bel po' di giri, ma che sembra non essere riuscito a tenere il passo martellante del primario là davanti. Rossi 1:31.973, 1:32.403, i due tempi che hanno fatto al passaggio precedente, 4 giri alla conclusione. Mentre Ceca è rientrato in pista e si ritrova in ottava posizione dietro a Jacques e Nakano. Max Biaggi ha fatto veramente l'impossibile, 2 giri fa aveva 5 secondi da occhi, l'ha recuperati, l'ha superato in questo momento, 17esimo, riepilogo della situazione. Rossi in testa a questo punto a tutti gli effetti con 4 decimi di vantaggio su Loris Capirossi, che è secondo. Sì. Allora Paolo Beltramo. Ma il cartello è abbastanza chiaro, P2 meno 0,5, Pernat dice che secondo lui Capirossi ha capito, P2 più 7 meno 0,5, là 3 giri alla fine, quindi prima era P1 a questo punto. Però allora vuol dire che però allora non ne ha, perché se aveva 4 decimi forse poteva provare a limitare i danni in questo giro. Adesso invece è passato decisamente più lento, prende quasi un secondo da Valentino Rossi. Cioè, uno sta girando con dei tempi formidabili, l'altro è sui tempi degli altri, adesso ha un secondo e 2, praticamente Rossi ha un vantaggio di 11 secondi e 290 millesimi su Capirossi, quindi Valentino per la terza volta in questa stagione ha dovuto scoprire le sue carte parlano abbastanza chiaro. La seconda onda in pista, quando Valentino tirava, prendeva più di un secondo al giro. Questo è un dato che ci butti lì e che ci fa comunque riflettere. Credo che faccia riflettere molto anche i vertici dell'onda in questo momento. Appunto. Possiamo sentire Beltramo che ha parlato con Cimo Badioli. Sulla linea di partenza mi ha detto, l'ha detto ridendo, però non si sa mai. Tanto Aiden su Kawa. E se poi invece la vera sorpresa fosse che Valentino resta alla Honda. Basta, però io dico ufficialmente che tutto quello che dice Badioli da qui in avanti, con tutta la simpatia, non vale più fino a quando non vediamo una firma stampata da qualche parte, perché non ci si capisce più, o finché non abbiamo una soffiata di quelle perfette e clamorose. Alberto Porta. Sì, qui dal centro medico c'è il sospetto di una lussazione di una spalla per Marco Melandri e vediamo tra un po' se la cosa viene confermata. Grazie, speriamo di no, per il finale di una stagione. Teneva la sinistra se non sbaglio, che è quella che era già stata operata fra l'altro. Vediamo, aspettiamo prima di dire cose che poi magari non si verificano, ce lo auguriamo. Intanto ancora Ukawa e Aiden a duello, stavamo facendo riepilogo della situazione, qui continua a cambiare nel duello per la terza posizione. Rossi davanti a tutti, seguito da Capirossi, da Gibernau, da Aiden e poi da Ukawa, quindi Jacques, Nakano, Ceca, Kenny Roberts in nona posizione. La 10ª posizione dovrebbe essere di Tamada, che però a questo giro non è passato adesso. 10º Tamada, 11º McWilliams, 12 McCoy, 13 Hopkins con l'altra Suzuki. Il 14º posto dovrebbe essere di Aga, lo è, passa adesso Aga a 1 minuto da Valentino Rossi, e poi 15º Pitt con l'altra Kawasaki, 16ª la priglia di Colin Edwards, 17º Max Biaggi, 18º Nobuatsu Aoki, quando mancano meno di 2 giri alla conclusione. E Valentino Rossi aveva già portato a 2 secondi e mezzo il suo vantaggio su Loris Capirossi, 2 secondi e mezzo virtuali, perché nella realtà ci sono 12 secondi e mezzo tra Rossi e Capirossi. Ce n'erano. Adesso ha rallentato un pochino Rossi, 1:32.001, però Capirossi 1:33.448. Rossi ha 14 secondi di vantaggio su Capirossi, quindi vuol dire che anche togliendogli 10 secondi in questo momento Rossi è davanti di 4 secondi, quindi la penalizzazione di fatto non l'ha penalizzato.
Però attenzione, perché Loris Capirossi ha fatto una gran gara con la Ducati, che ha perso il suo Bayliss qui in Australia nei primi giri durante quella bagarre formidabile con Marco Melandri. Loris Capirossi ha tenuto alto, altissimo, l'onore della casa di Borgo Panigale, andando a piazzarla in seconda posizione. Qua dietro intanto c'è ancora lotta evidentemente per il podio all'ultimo giro, una lotta che si limita a questo punto al duello tra Gibernau e l'americano Nicky Hayden, che stanno percorrendo l'ultimo giro. Qui adesso ogni occasione è buona, mentre davanti Rossi e Capirossi stanno viaggiando verso il primo e secondo posto. Hayden dentro, cattivissimo, ha sverniciato Gibernau, ma deve andare largo. Gibernau ci riprova, ma è davanti Hayden, Nicky Hayden lotta per la terza posizione con i denti, questa è una staccata importante, ancora Hayden, così Bernau vicinissimo, e Rossi c'è, vince Rossi con 14 secondi di vantaggio su Loris Capirossi fisicamente, e con 4 probabilmente a questo punto. Bella sta derapata, e bravo Capirossi, secondo Capirossi, un'altra volta la Ducati sul podio, e poi Hayden terzo davanti a Gibernau e a Ukawa, mentre Alberto Porta dai box ci conferma purtroppo la lussazione della spalla destra per Marco Melandri, grande protagonista della prima parte di gara. Spalla che Marco aveva deciso di far superare quest'inverno dopo l'ultima gara a Valencia, perché dopo la lussazione di un paio d'anni fa gli continuava a dar fastidio. Bravo. La sinistra se l'era operata inverno scorso, e adesso aveva già pensato di farsi anche la destra. Questo lo convincerà ancora di più, peccato per lui, perché forse allora a questo punto dovrà saltare anche la gara di Valencia. Il vero dominatore di questa corsa, Valentino Rossi insieme a Loris Capirossi, 2 italiani che vanno sul podio. Qui arriva una bandiera, qualcosa per Valentino Rossi da parte del fan club, srotolano una bandiera con un numero 7 per Barreshin, una bandiera che è un omaggio a Barreshin, mentre su una ruota sola Nicky Hayden. È bello questo pensiero di Valentino Rossi, o perlomeno di chi gli ha dato questa bandiera e l'ha messa in mano a Valentino. Rivediamo qua intanto questa immagine on board Nicky Hayden, il sorpasso di Nicky Hayden su Sete Gibernau e la staccata, quello che è stato il sorpasso determinante di Nicky Hayden. Guardate come è passato su Gibernau, 15 km/h in più, sorpasso a Svernicio, e poi dentro felice di andare sul podio il pilota americano della Honda, che abbiamo chiamato apprendista per buona parte della stagione, che ormai è appreso. Questa è una schifezza italiana, però rende forse l'idea. Biaggi in 17ª posizione, intanto invasione di pista ci segnala Alberto Porta. Sì, vediamo dei fotografi. Non sembra come quella del Mugello, esatto, dello scorso anno. Sembrano così, solo volersi avvicinare i tifosi australiani. E Valentino Rossi continua a portare nel suo giro d'onore questa bandiera, che sicuramente lo fa amare ancora di più, se necessario, dal popolo australiano. Qua Sete Gibernau che rinuncia al podio per una posizione, sconfitto diciamo da Hayden in quelle ultime 3 curve. Qui un grandissimo Loris Capirossi a colloquio con gli uomini dello staff Ducati. Telepromozione, stop and go per noi. Possiamo già andare al parco chiuso con i nostri inviati. Chi c'è primo? Beltramo Porta che sta arrivando. Tu chi hai, Paolo? C'è Loris che si sta... L'abbiamo visto con la moglie? Sì, con la moglie, adesso sta per arrivare. Mi ha detto un secondo, eccolo qua, sta arrivando Loris. Eccolo qua. Loris. Eccolo qui. Loris, bravo. Allora, avevi capito che avresti potuto vincere o no? No, non ho capito, mi dispiace che all'inizio con Marco era veramente aggressivo, stava andando forte, faccio i complimenti, però eri in mezzo e non riuscivo a passarlo e ho perso troppo il contatto, però sono contento, è una bella gara. Ma tu cioè avresti potuto andare più forte e limitare il distacco entro i 10 secondi? Avrei potuto andare più forte, però non lo sapevo e quindi non ho capito. Peccato, Cosa ha pensato quando ha visto i cartelli? Cioè, cosa hai pensato? Ci sarà l'ha visto cartelli strani, perché non erano proprio... Il vantaggio che avevo da qui dietro, che andavo a prendere lui, non capivo niente. Alla fine hai smesso di guardarlo. Esatto. Eccolo qua Valentino. Allora, tu hai capito che c'era la penalizzazione di 10 secondi o no? Ah, io ho capito. Perché insomma hai fatto... Io purtroppo l'ho visto sulla lavagna solo a 15 giri dalla fine, penso.
E mi ci è voluto 2 giri per capire cosa stava succedendo, perché mi davano P8, meno 10, e poi ho capito perché non va bene, non si vedono le bandiere gialle, non si vede che c'aveva la penalità, non si vede un cazzo. Bisogna che se si fa un regolamento così, bisogna che ci mettiamo la radio e ce lo dicono, se no così cioè, è impossibile. 2 gare già, vabbè, questa è andata bene alla fine, però è già 2 volte che mi succede. Benissimo. Non penso che lo faccia apposta. Poi in più aggiungiamo che lì c'era una tale bagarre, certo il regolamento dice che se superi sotto bandiera gialla paghi, lui ha pagato ma poi ha anche incassato, c'ha avuto il guadagno del rapporto spesa-ricavo, no? Ecco, e si è divertito, però in effetti moltiplicare forse le bandiere gialle, perché se fai una regola ma poi non c'è un numero di segnalazioni o di segnalatori adeguato, allora è inutile fare la regola, ecco. Io penso che il sistema migliore sarebbe mettere sulle moto una luce rossa e una luce gialla, almeno sulle MotoGP, gialla per dire che c'è la bandiera gialla e rossa per dire che la gara è stata interrotta, così che si risolvono accese via radio dalla direzione gara, cioè, e che così si risolve, oltre le bandiere che comunque andrebbero sempre qualche cosa, un segnale on board sulla moto perché non ci siano più dubbi, ecco. Sì, perché rischiano veramente poi di sofisticare rovinandole molte gare. Nicky Hayden sale sul podio, Nicky Hayden il pilota americano, compagno di squadra di Valentino Rossi, proveniente dalla AMA, dalla Superbike americana, sale sul terzo gradino del podio. Poi qua Loris Capirossi di nuovo sul podio con la Ducati in una stagione che grazie a lui e anche a Bayliss è stata veramente formidabile per la Ducati. E poi qua il dottore promosso primario si porta la bandiera con il numero 7 di Barry Sheene anche sul podio qui a Phillip Island, un bel omaggio ad un campione che forse per certi versi gli somigliava nel modo di rapportarsi al mondo. Jeremy Burgess sale a ritirare il premio per il costruttore, per la Honda, per il team in questo caso, accanto a 2 piloti stavolta, a Hayden e a Valentino Rossi, che nonostante avesse avuto una penalizzazione di 10 secondi è riuscito a recuperarne 14, andando a vincere quindi con un margine di 4 secondi virtuali su Loris Capirossi, facendo una gara veramente da paura e superando se stesso e ogni limite. Abbiamo Alberto Porta che ci chiede la linea dei box. A te. Brevissimamente, la bandiera è stata fatta con un lenzuolo preso dall'hotel di Valentino, ecco, è disegnata Roberto Marchionni che... quindi è un'iniziativa italiana. Sì, un'iniziativa italiana, e un'ora fa è stata realizzata al volo con dei pennarelli. Carini, loro hanno quasi sempre la certezza che Rossi poi... Bacio al trofeo. Paolo Beltramo, stavi dicendo? Che lo trovo un po' meglio della media, più carino, più bello del solito secondo me. È un piattone così con dentro una specie di volante, però insomma bello. Bene, e questo lo metterà nella bacheca del fan club Valentino Rossi, come ha fatto anche con gli altri trofei. Veramente una gara incredibile, 5 secondi e 2 per Rossi su Capirossi, che sono 15 secondi e 2 nella realtà.